Sim. Então, em primeiro lugar, veramente muito obrigado por um motivo para mim muito simples e complexo, é que eu tenho uma convicção máxima que a pesquisa precisa de cruzar sempre mais uma estrutura come o IED e a universidade. Acho que questo tipo di cruzamento è una maniera per enfrentar o che sta acontecendo agora, seja no Brasil, ma acho in geral una trasformazione radicale sobre o che si intende per pesquisa. Questo è il primo punto. Il secondo punto, eu acho, faz tempo, na verdade, che a relazione entre design e antropologia poderia ser uma perspectiva que pode enfrentar o que estamos tentando de elaborar, isto é, um tipo de outro cruzamento entre o que é a tradição do design clássico e a transformação profunda da cultura contemporânea, em particular da cultura digital. Então, a minha antropologia, como eu vou tentar de afirmar durante a minha palestra, vai tentar justamente de enfrentar esse tipo de relação, antropologia e design. E queria também dizer uma coisa que para mim é importante. Se você tem uma pergunta da fazer em qualquer momento, eu gostaria que você pudesse fazer na hora, não? Levantando a mão, porque a pergunta para mim é importante porque pode favorecer um esclarecimento de um conceito, de uma imagem, de uma ideia que talvez é um pouco obscura, vamos dizer assim. Então, bem-vinda às perguntas. E o título, que também tem um elemento de design, que eu acho também parte interessante, uma... Olha, não sei como se diz em português, a lumaca. Como é? Ema? Ok, desculpa. O início é trágico, mas é um tipo de animal que é totalmente lento, uma lentidão é totalmente super veloce. Então, esse tipo de mistura, para mim, é significativo de que eu queria fazer. Então, o título é Bottega Digital. Vamos ver se funciona. Não. È una composizione che vou enfrentar in 5 movimentos, come se fosse un'opera musicale. E tem também uma citação que vai acontecer no futuro. Então, introdução, design etnográfico, variazioni sul metodo in italiano, perché variazione è come se fosse un titolo di una opera musicale, metropoli comunicazionale, grafismo bororo, una cultura indigena. A minha introdução enfrenta o conceito de etnografia, de símbolos e bottega, que eu fiquei muito surpreendido, porque chegando aqui tem uma bottega de sorvete embaixo, então pensei que era Ricardo que organizou tudo isso para criar um tipo de design comunicacional, mas ele falou não, que é casual. Mas é casual e necessário, como se diz, não? Essa casualidade necessária é importante. Então, já aqui eu coloquei un tipo di immagine che enfrenta la questione del design. Na verdade, aqui è grafismo, è una cultura Kayapó, che cria alcun evento da cultura indigena, onde pessoa frequentemente metropolitana, ecco, vão lá, come questa menina, para ser grafitada, no? Para ser il grafismo è interessante para mim por muitos motivos, ma principalmente perché è temporário. No, você tem um tipo de desenho, de design no próprio corpo, ma questo tipo di design è temporário, non è come il tatuagem, no? Che fica per tutta la vita, outro tipo di símbolos. Essa dimensão temporária para mim é significativa, é também um tipo de cruzamento entre o que é a antropologia e que é o design contemporâneo. Então, il primo concetto, etnografia, eu vou falar muito brevemente, no? Quero só dar alguma introdução, ma proprio brevissima. È che un'antropologia che eu gosto contemporanea è basata sopra questa dimensione multi-sited,
isto é, il concetto di espaço e di tempo não é mais assim fixo e determinato come era no passado, é muito mais cruzado e misturado. Esse tipo de mistura espaço-temporais é um dos grandes desafios da nossa pesquisa e por isso eu tento costantemente di cruzar a pesquisa in una metropoli come San Paolo, a città di Polifonica, come Victor stava lembrando, a metropoli comunicacional, come io sto tentando di affermare attualmente, e una aldeia, aldeia di Meruri, aldeia Bororo, assim, pequena, mas que no mesmo tempo tem elementos muito significativos, seja de transformar a sua própria aldeia clássica antropológica, mas também a metrópole se transforma. Então, essa dimensão de cruzar espaços e tempos é o contexto, eu acho, mais fundamental da contemporaneidade. E depois eu quero enfrentar alguns conceitos chaves, não? Alguns vou apresentar mais em detalhe, mas por enquanto eu já queria que vocês poderiam ter uma ideia, ecco, de tipo de viagem, não? A dimensão dos sincretismos culturais, como entendo atualmente, da ubiquidade. Il concetto di ubiquo, che vou apresentar mais na segunda palestra, na verdade, o concetto di ubiquo é o centro, para mim, ubiquo digital, o centro de que está transformando a contemporaneidade. Cada soggettividade atualmente é ubíqua. A dimensão da ubiquidade subjetiva é a experiência quotidiana de cada um de nós e transforma profundamente o conceito de ubíquo da a tradição atual. Poi a polifonia, il fetichismo, etc. Aqui queria também sublinhar como eu escolhi uma arquitetura di Decio Tozzi, che è un architetto brutalista di San Paolo che criò esperiências de um design que naquela época era profundamente transformador e que ainda agora a arquitetura brutalista em geral, mas em particolare paulistana, tem um sentido profundo come design. E il secondo design è un design da aldeia Bororo. È un design circular, classico, come era e in parte ainda è no presente, ma che al mesmo tempo è trasformato attraverso o che sta acontecendo, seja pela presença salesiana e pela presença que você pode imaginar. Então, mas esse tipo de círculo é muito significativo porque tem um lado simbólico profundo, cosmológico. Tem uma relação cosmológica entre esse tipo de vida na própria aldeia e o sentido da vida, a filosofia da vida dele. A Floresta do Simbolo. A Floresta do Simbolo foi um título que não fui eu a propor, mas eu fiquei super feliz porque é um título, e aqui coloquei embaixo, di un antropologo molto famoso, Victor Turner, un antropologo che io suggero a vocês também perché un libro dele sobre il ritual, dal rito al teatro, From Ritual to Theater, è un libro, io acho, classico da antropologia, ma che è importante, io acho, per qualche tipo di pesquisa você quer fazer. Então, o símbolo por quê? Porque o símbolo, no sentido clássico, o símbolo tinha questa capacidade di unificar o che era percepito come quebrato, no? Na esperienza da vita quotidiana e também da vita simbolica, chiaramente da vita profonda religiosa, filosofica, eccetera, si percebe che tem un lato appunto che è quebrato e il simbolo tenta di unificar questa separação drammática. Então, só que uma questão que eu quero somente agora apresentar é que tem uma escola, no, di símbolos universais, arquetípicos. O símbolo é uma marca que a humanidade em geral, no, produz e reproduz com variações não significativas. Eu sou radicalmente contrário a esse tipo de coisa. Sou radicalmente contrário. Os símbolos não são universais, não são arquetípicos, são descentrados, são transformadores e precisamos de entender como cada símbolo é relacionado a um contexto cultural específico. A generalização é um erro, no, de semplificar uma coisa muito mais complexa. A beleza da etnografia, posso dizer uma coisa, a beleza da etnografia é que gosta di fare pesquisa empirica, micrologica, dettagliata,
in un contesto molto storicamente determinato. A etnografia, posso dire una cosa, era d'antropologia, era un metodo antropologico, ma attualmente posso dire con tutta tranquillità che qualche tipo di profissão você quer fazer, você precisa di incorporar a etnografia. A etnografia è la bellezza da pesquisa. A cosa mais bella che você pode fazer è fazer pesquisa no campo, perché facendo pesquisa no campo você elabora visões, conceitos, perspectiva. A pesquisa etnográfica no campo significa também ficar micrologicamente no contexto. Cada elemento, cada fragmento é importante. Então, questa capacidade que tem a etnografia de analisar nos detalhes cada elemento é o centro da pesquisa antropológica. Posso dizer, é o centro da pesquisa do design. O design precisa desse tipo di desentramento micrologico, dettaglio. Cada dettaglio è significativo e cada dettaglio deve essere interpretato e trasformato. Ecco, sono delle mutanti. Aqui eu coloquei, un poco per brincare, un poco no, questo tipo di fotografia che ho visto a New York, no, che tem questa saída, no, che tem Church e McDonald's, che sono misturado evidentemente, come io percebi a São Paulo, ma vou falar depois, tem algumas conexões entre la polpetta, si diria in italiano, la hostia e l'hamburger, ma vamos falar depois. Tem un McDonald's avete a Showman, che agora è trasformato, ma vou falar depois sobre isso. Bottega, ecco il concetto iniziale, mais importante, è il concetto di bottega. Un concetto che credo che è difficile da tradurre in portoghese, isto è, non si traduce se utilizza la parola italiana, e acho che è la cosa più semplice, in particolare a São Paulo. Bottega, io tenho questo tipo di paixão per la dimensione della bottega, perché la bottega rappresenta per me un momento fondamentale na storia da arte in generale, e anche também questo do design. Perché era un lugar, aqui eu apresentei questo tipo di bottega, no? Era un tipo di lugar, di spazio, onde lo artista era una mistura di artesano e artifice, non era solamente artista. A distinzione entre o che è artesano o che è artista è una distinzione successiva, seguente, come si dice. Ma naquela época, eu acho também agora, no? Tem questa mistura di un artesanato artista, perché artesanato, o poder do artesanato è a pratica manual, a pratica concreta, no? Di fazer as coisas, a pratica di saber olhar, no? È una pergunta? Eu vi che você... Então, ele era il maestro, o maestro. Ele trabalhava nesse tipo di mistura, tinha alunos, discípulos que trabalhavano com ele morava lá, às vezes tinha também animais embaixo nessa casa. Então, era uma experiência veramente polissemica che envolveva a totalidade, vamos dizer, da vida artística e também relacional. A bottega è importante perché la relazione entre maestro e discepolo è una relazione face to face. Questa è la bellezza também da universidade, e immagino também do IED. Isto è il maestro, non è un maestro che sta là sentato, sei là, no? Falando. O maestro è junto con l'alunno, è una relazione quasi simbiotica, onde non solamente o maestro explica a sabedoria ao aluno, ma l'alunno, no? Ensina o maestro. E no Rinascimento tem esperienza magnifica sobre questo tipo di dialogica che trasforma o aluno in maestro. Então, questa dimensione corpo-mente, arte e tecnologia, o che è utile e o che è bello, è a bottega. Corpo-mente, no? Questo tipo di relazione è profondamente esperienza do proto-rinascimento, e eu acho é a experiência da antropologia, é a experiência de quem pratica as artes contemporâneas.
e também artes e tecnologia. Questa relação arte e tecnologia è una relazione costitutiva da esperienza estetica. È impossibile affermare che tem uma arte que não tem tecnologia praticata. É uma ilusão que às vezes continua mais ou menos idealisticamente, ma cada arte tem elementos tecnológicos incorporados. Pronto. Il design, il punto secondo è il design etnografico. Io coloquei aqui un'immagine che descobri recentemente perché fiquei muto, io fiquei appassionato per lo design, perché per me sono olhos, me parece olho che mi sta olhando e mi sta perguntando algumas coisas. Na verdade é a primeira batteria artificial que foi realizado recentemente na experiência humana. Então, ma esse tipo o primeiro batterio realizado está nos olhando. E a maneira de olhar esse tipo de batterio é um lado de design. Então, a gente pode aprender olhando uma descoberta que poderia ser fundamental, porque aqui estamos afirmando que tem uma potencialidade de transformar o que se entende per biologia umana, e non solamente umana. Então, é um momento fundamental na experiência da nossa antropologia e a coisa para mim perturbadora é esse tipo de olhar. Eu continuo costantemente, cada vez que encontro sta no meu computador, o meu computador, a primeira immagine è sta aqui, então como eu abro o meu computador, fico sempre um pouco assim, perché mi perturba. Mi perturba in un sentido lindo, io acho, perché precisamos di ser movimentato da immagine. Parò? Ok. Ecco, la prima immagine che era di Andrea Verrocchio, che era appunto un maestro artesano a Firenze proto Rinascimento e una bottega degli straordinarios artistas stavano trabalhando, ma io queria sublinhar algumas coisas. A primeira é que aqui ele era uma bottega polivalente, isto é, pintura, escultura, oreficeria, mecânica, engenharia, arquitetura, era misturado, entendeu? Esse tipo de desafio que a gente está falando sempre di transdisciplinaridade, ecco, la transdisciplinaridade era praticata normalmente nesse tipo di bottega, ma aqui, non so se você sabe ou pode olhar, aqui tem o suo alunno, no? Che era Leonardo da Vinci, e che già ele era muito mais bravo dele, bravo no sentido italiano. Então, il Verrocchio, olhando esse tipo di pintura, pensò, descobri uma pessoa que Leonardo era muito jovem, era desconhecido, era muito mais importante que eu. Questo è a bellezza di un maestro. A bellezza di un maestro è apoiar quando incontra un alunno che è mais intelligente, mais bravo, mais artisticamente forte che egli. È una grande lezione. Ecco il Verrocchio. E aqui io mostrei il Davide del Verrocchio e você poderia mirar, perché Verrocchio era também um orefice. Se você olha com atenção a maneira que ele elabora qualquer dettaglio, seja corporal e seja da divisa del Davide, seja a espressione del corpo del Davide, è una cosa di un menino, di un adolescente, orgoglioso da forza dele, no? Olhar claro e forte, no? Il braccio, eccetera, ma olha aqui veramente che tipo di design il Verrocchio sapeva fare. È una cosa straordinaria, perché qui nasce un tipo di arte che trasforma un sentimento dall'intera cultura occidentale. Posso dizer com tutta tranquillità. Então, la bottega occidental para mim já estamos cruzando. Aqui eu coloquei a direita Tran Vang è un artista franco-vietnamita, spero che você a conheça, se non la conhece, coloca na sua bibliografia,
perché elabora un tipo di immagine di un corpo onde la distinzione entre o che è la pelle nel sentido di pelle biologica e che la pelle nel sentido digitale non esiste mai. No, pelle biologica e pelle digitale sono cruzate, è come se è la mesma, voltandosi, nosoiando, sta affermando una cosa. A distinzione dicotomica classica entre corpo e tecnologia è collocata in crisi da os artistas assim dito post-humano, post-human, dos anos 90. È una rivoluzione profonda no campo da arte, ma non solamente no campo da arte, perché sta creando appunto una crisi di che per me è una dimensione veramente quasi insopportabile. Questo è il pensamento dicotomico, la dicotomia, no? Natureza, cultura, corpo, mente, eccetera, eccetera. Então, questo tipo di arte post-human, post-umana, elabora esattamente isso e dall'altro lato tem a perspectiva rinascimentale. Então, se cruzamos questo tipo di esperienza digitale contemporanea con a tradição che io chiamo rinascimentale, rinascimentista, io acho che vamos a collocare la nostra esperienza creativa in un lugar certo. E qui un secondo momento che fui costitutivo per la mia mesma esperienza. La prospettiva, io stavo parlando della prospettiva, no? Questa è la prospettiva, no? Che fu elaborata sempre in quel periodo. La prospettiva è olhar del pintor, no? Che è central, e olhar di cada pessoa, di un pubblico, assume olhar del pintor come se fosse la realtà. A perspectiva è straordinaria, ma è falsa. No? Então, precisamos sempre di entender che na perspectiva rinascimentale a gente assume come momento interpretativo o olhar fixo del pintor, che si trasforma in me olhar. Bom, questo è a questione teoria. E chi è, vamos a dire, o inventore da perspectiva? No? Pacioli era un gesuita. E i gesuiti, sabe, sono persone che sono significativo também attualmente. Era un gesuita e lì elaborò il primo libro sulla prospettiva. Na verdade, ele fez isso perché era amico di Piero della Francesca. Então, o verdadeiro inventor da perspettiva è Piero della Francesca, che moravano nella mesma piccola città in Toscana. So che Pacioli tinha una formazione ben matematica, ben scientifica. Então, desculpe, mannaggia. Então, dá para ver, ele inventa il dodecadoedro, aqui. A mão está dentro o livro dele, a geometria, a roupa scura, o Iar sta olhando obliquamente. Ma perché do lado tem questo menino bello, giovane, un fiorentino classico? Perché il pittore, che si chiama Jacopo de Barbari, un pittore un poco secondario, hanno sentito da quel periodo, colloca na frente di un cara assim, duro, forte, scientifico, a bellezza di un fiorentino che sta olhando in camera. Isto è, sta olhando a você, sta olhando a me. Qual è il sentito di questo tipo di pittura che continua a me affascinare moltissimo? La mia risposta è molto semplice. La scienza è bellezza e la bellezza è também scienza. Non precisiamo di creare una dicotomia entre scienza e bellezza, precisiamo di cruzare. Io acho che il design, assim come l'antropologia, tem questo tipo di radicale affermazione di procurare la bellezza na scienza. Procurare la bellezza na scienza. Questo è Bottega Digital. Poi colloquei isso perché io fui recentemente a Napoli e io non sapevo, ma scoprì che o quadro stava lì a Napoli. Io fiquei veramente assim emozionato che mi fecero una fotografia. Ma non è solamente perché io quero mostrare la mia immagine, è perché
o antropologo, l'etnografo, il designer, è autoriflessivo, riflette sopra si mesmo. Cada pessoa che fa pesquisa non può immaginare di fare un'analisi teorica esterna e ficar sozinho, tranquillo, bloccato, silenzioso, intoccabile. Non è assim. A etnografia è riflessiva. O antropologo sta no campo. A soggettividade dele é parte da pesquisa. A minha emoções são parte da pesquisa. A minha sensibilidade e sensualidade é parte da pesquisa. Por isso é riflessiva a etnografia. E por isso eu coloquei aqui. Un altro grande esempio di arte e scienza è nel Settecento, e che si chiama Susini a Bologna. Se você va a Bologna c'è questo tipo di pequenos museus straordinario, onde arte e scienza è misturato. Olha aqui che bellezza. Ele era un anatomista. E a anatomia, per essere insegnata, precisava di o cadavere o un'opera d'arte. No, ele creava boneca di tipo cera, ma se você pode olhar bem, seja a experiência visual, aqui é um pouco escuro, ele aparece em êxtase, la mulher boneca, e esse tipo de interioridade che poderia dare un sentimento, non so, di fastidio, parece un flor, parece qualche cosa di lindo che sta saindo, no, da profondidade da corporalidade. Então, o que a gente tem dentro não é da esconder, no? Possiamo esplicitarlo in un sentido estetico. Então, questo tipo di esperienza è costitutiva per me di un design etnografico che colloca un corpo, diciamo, boneca, un corpo statua, come elemento didattico e di pesquisa. Então, l'etnografia digital è Black Mirror. Black Mirror è o melhor serial britannico che eu vi sobre a questão da digital. Se eu pudesse fazer uma obrigação radical a cada pessoa que está aqui, você precisa de ver Black Mirror. Chi conhece Black Mirror? Faz uma experiência? Pouco. Bom, você já passou o esame, vamos dizer assim. Ma todo mundo, você precisa di verlo. Se posso dare un consiglio, eu gostaria di fare un'esperienza di questo tipo, non sei aqui o in un altro lugar, di avere in particolare una trasmissione, un fragmento di Black Mirror e fare un seminario sopra isso, in cui si cruza l'elemento di che significa cultura digital, che significa design, che significa l'esperienza antropologica. Isto è, Black Mirror per me è come un testo scritto da studiare. Na sua esperienza, você claramente deve studiare livros. No? Eu poi scrivo livros, eu gosto di livros, mas non è mai sufficiente. Un tipo di serial come Black Mirror, che quebra la dimensione scura da comunicazione digitale, deve essere parte da sua esperienza formativa. Formativa, dico. Então, per me, todo mundo non può transitar fora do IED sem conhecer Black Mirror, sem interpretarlo, conhecerlo e discutirlo. È bottega digital. Ma também l'Aldeia Digital. Aldeia Digital è un site organizzato da cultura indigena brasileira, no? Che consegue di comunicare. Immagina la distanza che può essere tra un'aldeia a Bororo o Mato Grosso, una in Amazzonia o a Tocantins. No? L'Aldeia Digital è uno strumento formidabile di enfrentar un altro grande desafio: tradizione e trasformazione. Aldeia Digital penetra come una bottega digital dentro a classica aldeia e la trasforma. Questo tipo di trasformazione è, quando io falei no inizio aldeia metropoli, ecco, l'aldeia è também un'aldeia digital, come a metropoli è una metropoli comunicazionale. Entendeu? Questa è la mia conclusione.
E agora i mass media stiamo enfrentando a importância crescente della bottega digital, isto é, da comunicação digital. A primeira riflessão é que i mass media stanno attraversando un periodo di crisi profonda. Eu acho, infelizmente, um pouco meno no Brasil, perché a televisão generalista brasileira ainda tem uma força que, se posso dar uma minha opinião, não deveria ter. Mas tudo bem. Mas na frente desse tipo de afirmação ainda forte da televisão generalista, sta crescendo una nuova maneira di enfrentar la comunicação, che è come se digital. Então, muito brevemente, aqui c'è un lato teorico che voglio apresentar muito brevemente, è che con la cultura digital entra in crisi il concetto di massa. Il concetto di massa è un concetto ottocentesco, novecentesco. Então, mass media continua a riprodurre il concetto ottocentesco, novecentesco di massa, concetto che appavora normalmente politico, se non so, ma che pensiamo di dire che acabò. No, a cultura digital destrói il concetto di massa come unificação indistinta di pessoa. Ma também media, come mediação entre un broadcasting e l'esperienza di cada pessoa, sta in crisi. No, perché la mia esperienza notturna o diurna di ver col computador, con la televisione, eccetera, è difficilmente compartilhable con altre persone, come era antes. Então, questa crisi del mass media è a esperienza da contemporaneidade e a comunicação digital afirma sempre mais uma narração plural, conflitual. Então, tudo isso significa que a comunicação digital não amassa e pluraliza. E esta é a nossa experiência. E precisamos de enfrentá-la sempre mais, da um ponto de vista transformador. A comunicação é também, como se diz, ubíqua, local, política e conflitual. Aqui, não sei se você acompanhou questo evento che eu acho muito interessante. Homeland è un altro serial statunitense, so che il direttore di Homeland pagò alguna persona di lingua arabe di scrivere una cosa di questo tipo qui, no? in un set televisivo. So che qui ha scritto che sta qui è Homeland is not a series. Cioè, un menino scriveva, che sta scritto qui, è che Homeland is not a series, non è un serial, è una maniera di riprodurre uno stigma, no? da cultura araba musulmana, vamos dizer assim. Só che il direttore da televisão non percebeu. Então ele filmou, ele filmou, e chiaramente io non intendo nada, ma chi intende sta scoprendo che come se si fa una pip, no, questa non è un serial, ma è un'altra cosa. Questo è conflitto comunicazionale. E questo è design. È un design che colloca in crisi, no, il modulo di un serial. Qui presento una mia interpretazione di una grande architetta, la mia architetta preferita, diciamo sì, che morreu infelizmente recentemente, Zaha Hadid, ma presento só un concetto. In primo luogo, questi sono concetto delas. Olha, questo è molto importante, che un'architetta come Zaha Hadid, che è anglo-irachena, che mistura culturas differentes. Questo è molto importante per la gente, misturar culturas differentes. Questa è antropologia, misturar cultura differente. Então, Zaha Hadid utilizza ela mesma, in una intervista, il concetto di ibridização, il concetto di morphing, che è a tecnologia, vamos dizer, digital, la deformação, l'iteração e la dimensione generativa, isto è, architettura genera, come si dice, è generativa di una immagine, non riproduttiva. Ma o che io queria dire è questo concetto
que para mim é fundamental. Eu vou interpretar com mais calma. É um conceito di Zaha Hadid. Isto è che l'architettura della enfrenta, in primo lugar, la critica del concetto di pureza. Il concetto di pureza, autenticidade, origem, sono tre conceitos, para mim, ultra reacionário, ultra autoritário. A cultura não é pura. No? A cultura è impura, no sentido che cruza elementos differenziados. No? Então, ma la cultura hegemônica, ocidental em particular, reprime, è una repressão da dimensão da impureza, perché a impureza è feia, no? È regressiva, non è limpa, eccetera, eccetera. Então, a storia da cultura ocidental è una storia da repressão di tutto aquilo che è impuro. So che Zaha Hadid, applicando una dimensione também psicoanalitica, fala che o che è impuro, o che è reprimito, si trasforma in sintoma. Il sintoma è una escrescenza che emerge in un contesto territoriale, urbano, ma também corporal, no? È questa escrescenza che sta affermando una cosa potente. Sta affermando che a cultura pura non consegue di controllare tutto, ma o impuro continua a viver trasfigurato. È una trasfiguração do impuro in outras coisas. Então, a Zaha Hadid deve interpretar questo tipo di sintoma da impuridade, che è disseminato na esperienza urbana, na esperienza corporal, na esperienza da comunicação digital. A etnografia e a arquitetura têm questa capacidade de olhar e focalizar sintomas impuros. E o sintoma impuro si trasfigura in opera d'arte. Il sintoma impuro è trasfigurato, è metamorfizzato in opera d'arte. Isto è, l'importanza di Zaha Hadid è che ella elabora un tipo di geometria post-euclidiana. Eu mostrei a immagine di Pacioli che elabora a classica geometria euclidiana, classica da Grecia a te, in parte ainda agora. A gente sta in un contesto euclidiano. Zaha Hadid, non solamente ella, ma fammi dire, ella è per me un'artista fondamentale perché inventa un tipo di architettura post-euclidiana che produce esperienza. Produce esperienza. La mia esperienza di me movimentare in un'architettura di Zaha Hadid non può ficar a mesma. Trasforma, è un desafio. Molte persone non intendono, dicono non intendo nada e fica parato. Ma non è verdade. Se posso dire una cosa, San Paolo merece un tipo di architettura adeguata alla contemporaneità. E perché San Paolo non sta dentro questo tipo di flusso architettonico, di design architettonico che sta trasformando molte metropoli contemporanee, è una pregunta che io faccio a voi. Che sta acontecendo a San Paolo? È ainda polifonica San Paolo o sta virando un poco monofonica? Non tem capacità nei suoi ultimi 20 anni di affermare un tipo di architettura deslocante, trasformadora, che dà un sentito di un design contemporaneo. Come io tengo se vado in altre grandi metropoli. Perché a San Paolo no? Che parò a San Paolo? Che sta acontecendo na FAO? E non solamente na FAO. Intendevo? Questo è, sarà che l'architettura sta continuando a si riprodurre in un sentito euclidiano, modernista e posso dire tradizionalista? È questo il problema di San Paolo? Io acho che sì, posso dire onestamente. Então, por isso, precisamos de aprender do sintoma da impuros e post-euclidiano di una artista come Zaha Hadid.
Un altro grande artista che vou falar è Jimmy Durham. Ele è un artista che elabora, ele è un Cherokee, no? Ma ele è molto famoso nel campo d'arte contemporanee, ele mora in Europa, attualmente sta morando proprio a Napoli, ma morò in Alemania, eccetera. Então, ele elabora un processo, ele si rappresenta come un branco, entre aspas, immagina che deve essere un nativo, un indigeno, un selvaggio, no? So che ele si rappresenta come stereotipo, distruendo lo stereotipo. È un processo molto interessante da un punto di vista politico e también artistico. Ele elabora, denativizza il concetto di nativo. Non so se você está acompanhando. Come si chiama una cultura bororo, chavante o tupi? Selvaggia? Primitiva? Agora si fala nativa. Ma perché nativa? Perché mais natural? Perché mais nata là? Il concetto di nativo, assim, mais o meno politicamente corretto, è un concetto errato, che continua a creare una discriminazione. O Bororo è nativo e io non sono nativo, e também sono nativo. O Victor, também você è nativo, você também, cada un di noi è nativo. Ma perché solamente os ex-selvagens são nativos? Porque eles são mais perto da natureza. Então, esse conceito aparente é neutro, mas a linguagem, você sabe, nunca é neutra. Jimmy Durham la trasforma attraverso la sua arte. E posso dizer também di colocar, se você não conhece Jimmy Durham dentro, ecco, questo è un totem, che ele fa tipo un totem contemporaneo, onde ele brinca con códigos. O simbolo è trasformato in signo. Questo è un altro processo interessante. O simbolo classico, no, generalista da cultura Cherokee, è trasformato in puro signo, deslocando il concetto di stereotipo. Nela Azevedo è un'artista brasileira, un'artista di Belo Horizonte che sta facendo, secondo me, un'artista straordinaria. Você a conhece? Chi la conhece? Chi conhece? Non acredito, só você? È gravissimo. No, allora, guarda, veramente, você precisa di conhecer Nela Azevedo, che mora a San Paolo. Ela fa, talvez è mais conhecida no exterior, non sei, ma ela fa un tipo di opera d'arte. A primeira fui a Firenze, no? Ela coloca una multidão de formas geladas in una praça, aqui in una praça a Firenze. E depois cada forma inizia a descongelar-se e cada forma que você pode ver é diferente da outras. Então, a multidão não é uma massa idêntica em cada elemento individual. Pelo contrário, cada pessoa, queste sono pessoas, tem a sua própria individualidade. Ela mesma coloca esse tipo di pequeno Stato, ma è aiutata das pessoas. Então, significa che a opera d'arte, in primo luogo, è temporanea. Questo è un concetto che voglio approfondire, voglio tentare di approfondire. Opera d'arte temporanea significa che il tipo di monumento, no, che molto frequentemente è un'ossessione, una grande sitaggi, no, questo tipo di monumentalismo è espressione di un passato autoritario. Então, una forma di arte temporanea, viceversa, crea questo tipo di elementos di trasformazione. Ma è também un lato, se posso dire, profondamente didattico. Aprender a descongelar-se. Se posso dare un consiglio a vocês, na obra d'arte di Nela Azevedo tem uma mensagem claríssima. A nossa identidade, a nossa personalidade, a nossa corporalidade, às vezes, su alguns elementos é gelada, é congelada, é parada. Reproduz si mesma como era em passado.
a identidade não pode continuar idêntica a si mesma. Identidade não pode ser idêntica a si mesma. A arte e o design têm esse tipo de tensão de modificar a identidade. A experiência da arte é a experiência quando você sai, está na frente de un'opera d'arte e você percebe que a sua identidade é perturbada, é fracturada, não fica idêntica a si mesma, perché a opera d'arte tem essa capacidade, transformar a identidade, fracturar a sua certeza e iniziare un cammino per un altro tipo di orizzonti. Então, a dimensão temporânea de Nelly Azevedo é descongelar-se. A didática de se descongelar, aprender a treinar a descongelar-se. Eu acho questa una prospettiva di enorme interesse, seja artistico e seja da esperienza pessoal. Artistico e pessoal. E no mesmo tempo a opera d'arte si defeticizza e crea una ternura incredibile. Ancora, aspetta. Questo tipo di pessoa che stanno accompagnando il proprio descongelamento, eu fiquei super emozionato. Eu vi un'esperienza ao vivo duas vezes a São Paulo e uma na USP e outra no Memorial da América Latina. E quando você accompagna questo lento descongelamento, è un'emozione che involve a pessoa. A pessoa stavano chorando e fotografando, no? Con l'iPhone, no? E normalmente stavano chorando. È totalmente emozionante, perché questo è l'altro lato di un'opera d'arte, precisa di emozionare. E emoziona se você cria un contesto che è trasformador, che è descongelante. A Nele fui convidata também agora a Birmingham para aniversário, o centenário da Primeira Guerra Mundial. Então ela colocou 5.000 seres, 5.000, juntos com as pessoas que eram netos do soldado che morrerono na Primeira Guerra Mondiale. Então é uma experiência que envolve profundamente as pessoas e che è un design descongelante, vamos a dizer assim. Un design italiano che io adoro e che è una referenza che queria presentare a você, non so se conhece, è Gaetano Pesce. Gaetano Pesce sta favorecendo una trasformazione profonda del design, perché il design fu per molto tempo il design industriale. No? Il design industriale è, come você sabe, melhor che io, no? O prodotto, l'oggetto si riproduce infinitivamente. Gaetano Pesce sta trasformando tutto questo, no? Acho che non è solamente egli, io escogliei egli perché egli acho è molto significativo per il suo tipo di processo. A obra degli qui a poltrona è unica e tem un elemento caratteristico che soggettivizza a obra. Aqui, infelizmente, tem coisas mais teóricas, mas vou reassumir che non è solamente un oggetto, è un além do oggetto, vamos dizer assim. Ele, a obra di design vira una soggettivazione, è un sujeito, vamos dizer assim, e che tem un elemento inaspettato che lo caratterizza e che è il difeito. Difeito. A obra d'arte per ele deve ter un difeito, perché il difeito è daquela obra, è só daquela obra. Entendeu? Il difeito individualizza, soggettivizza il design. E in questa maniera l'oggetto del design non è mai un oggetto, è un soggetto. Soggettivizzare il design è un'esperienza straordinariamente interessante per il tipo di contesto che mistura, ora quero complicare un poco mais il mio discorso, a dimensione analogica e anche la digitale.
No? Gaetano Pesce è totalmente analogico, ma a visão dele è totalmente digitale. No? Esse tipo di cruzamento per me è significativo. Então, essa dimensão della uniqueness, della unicidade della opera. Questo significa che il design è un ser, il prodotto del design è un ser, come chi produce il design. È una relazione dialogica entre o che era soggetto e oggetto e che ora per me dire entre soggetto e soggetto. Questo è un non standard project, cioè un progetto appunto che non è più standardizzabile, a questo che non è standard. Standardizzare il prodotto è l'esperienza industriale da modernidade. A contemporaneidade non può continuare a standardizzare, come no mass media in crisi, assim come il nuovo progetto non standard trasforma tutto questo. È una relazione per me molto clara, specie che consegue di me spiegare su questo tipo di relazione. Ecco. Un altro tipo di cosa interessante è che stiamo affermando che il concetto di pop art, no? Che ainda continua a essere importante, ma che è chiaramente morto. No? A distinzione, qui un teorico da estetica, Gianni Mercurio, che analizza opera di Gaetano Pesce e che appunto mentre Warhol fica dentro a produzione seriale, no? Mais o meno desconnettando, eccetera, eccetera, come si sa. L'opera di Gaetano Pesce, per lo contrario, non produce mai questa serialità da opera. Então, precisamos dizer com tutta tranquillità che tutta l'esperienza della pop art agora sta no museo. E lì deve ficar, ma non è costitutiva da un'esperienza estetica da contemporaneità. Ecco, diciamo, se... Aqui io ho fatto una serie di montage per verificare come questa dimensione digital e também corporal. Aqui è una menina, no? Che colloca no corpo della il corpetto. Aqui è Campari sempre fu in avanguardia nella pubblicità, no? E Campari, questo non è di recentemente, io acho che è una pubblicità di mais o meno 10 anni atrás, ma è molto interessante perché o frasco Campari è un corpo Campari, intendeu? Questo è un design, è un corpo Campari, è un corpo ambiguo, è femminino mascolino, non dà per intendere se è un genere determinato, no? Perché il corpo non è un corpo, il corpo frasco, sì, non è un corpo frasco mascolino o femminino, ma il corpetto determina un tipo di sensualità molto forti che significa che la distinzione entre che è inorganico e che è organico, entre che è corpo e frasco, non esiste mai, o esiste in una maniera totalmente differente. E il design intende questo processo e elabora un tipo di pubblicità di oggi, se posso dire, bunda? A bunda tem a tatuagem Campari, dá para ver? A tatuagem è una marca, no? Che fica onde normalmente che il frasco no? Fica sentato na mesa. Aqui non è un frasco che fica sentato na mesa, ma al mesmo tempo. Então, questo tipo di transizione da un corpo corporale, un corpo digitale e una pubblicità è una transizione di design, ma posso dire è una transizione antropologica, è una mudanza antropologica, è a maniera di percepire che tutto quello che una vez era ben separato, un corpo è un corpo e un frasco è un frasco, il Campari si beve,
e outras coisas. Esse tipo de cruzamento é o pulsar da contemporaneidade. Versione sul metodo, io qui sarei molto breve, perché il metodo è sempre una cosa noiosa, ninguém gosta, ma precisamos. Então, vou falar muito brevemente aqui. Aqui é o meu design. Eu fiz um único design na minha vida, que é este aqui, São Paulo. Isto é, São Paulo, não é somente em português santo, São Paulo, São é também a terceira pessoa do verbo ser. E Paulo, perché deve ser sempre singular? Paulo è o santo che a gente sabe. Eu acho que São Paulo precisa de mudar nome, no sentido de identidade, etc., e trasformar-se em São Paulos. Isto é, ser muitos Paulos que, cruzando col digital, produz um novo tipo de metrópoli. Isto é, a nova metrópoli, a São Paulo, non può continuare come è, perché è parada, e precisamos de movimentarla, transformando também São Paulo em São Paulo. E assim desantificamos São Paulo. Il concetto di montagem è un metodo che suggero a vocês. Il concetto di montagem non è solamente no cinema, ma agora vou apresentar muito brevemente, claramente, ma un grande antropologo come Gregory Bateson, no, afirmou isso, no? La explicação etnográfica é como colocar juntos os dados. Walter Benjamin, grandissimo autor, no? Uno dei massimi autori do século passado, opera dele sopra Paris, Passagenwerke, opera sopra a comunicação a Paris, il metodo del suo trabalho è un montagem letterario. Thomas Mann, grande scrittore, também falava que era montagem. E também Zaha Hadid, ela falou assim, eu penso sempre como poderíamos colocar juntos objeto. Então, esse tipo de montagem, como metodologia, fazer coabitar elementos diferenciados e micrológicos e fragmentados, eu acho che è un'ottima esperienza metodologica. Eu poi tenho questa tensão a criar una nuova forma narrativa e metodologica che è baseata sopra una composição de costellação, che è questa aqui, mais ou menos. Eu sei que pode ser terrificante, mas mais ou menos eu coloco o meu conceito mais importante. Eu sugiro também a você metodologicamente. Você cria a sua própria constelação. Conceitos, palavras-chave que você são significativos para a sua pesquisa, in una maneira compositiva. Per esempio, aqui eu coloco o conceito de autorrepresentação, que não vou falar, mas que é o conceito que a cultura digital está sempre mais favorecendo, il multividuo, a metrópole comunicacional, l'aldeia ibrida, un pouco falei, a ubiquidade, il sincretismo, etc. E no centro coloquei Plutão, porque Plutão era um satélite. E agora que é Plutão? Não é mais um satélite. Então, o que a gente imagina que era certo, não é mais. Então, por isso a constelação é movimentada e transformadora, e assim eu posso colocar costantemente novos conceitos lá. Questo per me è também un design, eu coloco il metodo, o mio metodo, in una forma di design compositivo che si trasforma, che non fixa, perché il metodo fissato a metodologia per me è una cosa veramente che non funziona. O metodo. O estupor, falo un poco mais sobre questo assunto, perché o estupor metodologico per me è molto importante. Eu quero afirmar a metodologia baseada sobre o estupor. O estupor é aquela condição que a gente encontra o desconhecido,
o estranho, che a gente não conhece, e não ficar parado na frente do estranho, do desconhecido, mas colocar-se em uma dimensão porosa, de porosidade na relação com o que eu não conheço. O estupor causa questa mia abertura corporal. O estupor abre o meu corpo mente, abre a minha percepção. O estupor é a maneira de incorporar o que é desconhecido. E questo è il design. E questa è antropologia. No? Incorporar o desconhecido. Essa é também a obra d'arte. Aqui coloquei un mio amico, che è Modigliani, che adoro ele, naturalmente, ma non perché è italiano, è perché veramente io acho ele una grandissima artista, ma questo tipo di fotografia per me è importante, è una fotografia banale, mas aqui tem a famosa modelo di Modi, aquela modelo che você sabe la storia, ela si suicidò quando Modigliani morreu muito jovem, o dia seguinte ela se suicidò, ela non poderia viver sem ele. Não era somente a modelo, era um amor incrível, como às vezes acontece. Então, ela está olhando, o olhar da modelo é um olhar que dá para ver que em qualquer lugar você está, parece estar olhando a você, não? Tem essa capacidade. Bom, mas eu fiquei interessado nessa corporalidade. Essa mulher está observando un'opera d'arte e si sta abrindo a obra. Olha, questo è o estupor che na mão, no olhar, na boca, tutta la dimensione corporale, un poco obliqua, un poco in tensão na frente, ela sta absorbendo una opera d'arte. E questo tipo di estupor è un elemento costitutivo della trasformazione da identidade. Come stavo dicendo antes, a arte è arte, il design è design, perché muda a tua identidade. Isto è, na frente di un'opera di Modigliani, você non può ficar identico a antes. Se você fica identico a antes, veramente è una tristezza. Modigliani, assim come è un grande artista, tem a capacità di trasformar. Quando ele pintou questa cosa, naquela época ninguém entendeu nada. No, era un orror per la critica naquela época, questo tipo di arte. Perché? Perché causava stupor e lo stupor poderia essere rivoltato in censura o poderia abrir nuovi spazi. Então, isso é il sentimento mais profundo que posso dizer a vocês da relação entre arte, etnografia e design. Favorecer o estupor, em primeiro lugar, de vocês mesmos e da obra, e del sujeito que pode olhar a sua obra. Aqui tem também outras coisas interessantes, perché tem um cara careca che sta fotografando ela, che olha Modigliani, e tem um outro fotógrafo desconhecido, che fotografa o careca, desculpe, falo careca. Então, isso é metacomunicação. Essa fotografia comunica sobre a comunicação. Se a comunicação tem capacidade de comunicar sobre a si mesma, é un'opera. Il design deve ter capacidade de comunicar sobre a si mesmo, ma comunicare in maniera baseata sobre stupor, no? Deslocando, non riproducendo o che già è conosciuto. Fazer-se olho para mim significa que olhar não tem nada de natural. Olhar é a manifestação mais clara da cultura de um sujeito. Aprender a olhar. Aprender a olhar è la cosa mais bella che io posso, un'altra cosa che posso consigliare a você. Aprender a olhar as minúcias delicadas e micrológicas di cada elemento. Então, por isso, uma multidão de olhos significa fazer-se olho. Isto é, fazer-se olho eu viro um corpo cheio de olhos. Questo quer dizer, um corpo cheio de olhos. Eu preciso de incorporar uma multidão de olhos para olhar obliquamente esses elementos diferenciados. Aprender a olhar
é costitutivo da experiência etnografica. Se posso dizer, a minha mais bela capacidade, eu aprendi a olhar. Eu tenho a certeza, agora não vou falar, mas quando eu, no momento fundamental da minha vida, que eu aprendi a olhar e que mudou a percepção de que estava olhando e de mim mesmo. Então, questa autorriflessão sobre a maneira de olhar é uma coisa que sugiro muitíssimo a você. Aprende que nada é natural no olhar. Tudo é culturalmente determinado. E você pode modificar-se. Aqui é um designer, fotografo Araki, che è molto famoso. Aqui Janina Antoni, che è un'altra artista che crea questa dimensione perturbativa, no? Di un olio sensuale, sensualizzato. Chi è Hans Bellmer, un grande artista dadaista, no? Che crea un corporalità trasformante. Aqui Maya Deren, non so se você conhece, Maya Deren, una grandissima artista che sperimentò as avanguardias, un film dela sobre o olhar, è un classico, eu mostravo frequentemente na minha aula in Roma, então sugiro Maya Deren, no? Grande artista, do último esperienza surrealista. Eu, sobre essa imagem e publicidade de Ferré, eu no meu livro eu escrevi tipo 20 páginas. Isso é, tem alguma imagem de publicidade que tem um tipo de capacidade de, vamos dizer, de antecipar uma tendência, no? Che è latente na nostra vita quotidiana. Ecco, precisa di elaborare una narrativa, e con una narrativa che al mesmo tempo enfrenta cada dettaglio corporal e che defeticizza a pubblicità. Questa dimensione di interpretare i dettagli e defeticizzare a opera è qualcosa che per me cruza etnografia e design. Agora, chiaramente non posso parlare, no? Sopra questo tipo di lettura, ma questo cruzamento corporais di una moglie che sta atrás di un uomo con il dedo che sta là e la mano che sta là, è un tipo di semplice fotografia che è una floresta di simboli. È floresta di simboli. A metrópole, tenho tempo? Com'è a situazione? Quarto punto, la metrópole comunicacional. Aqui la prima cosa, desculpe, ma queria dedicare a me mesmo perché è la Sapienza a Roma, la Sapienza. Tra l'altro non so se você viu, saiu un film che si chiama La Sapienza recentemente a São Paulo também, di un direttore francese. Ninguém viu La Sapienza? Oh, ottimo. È un film meraviglioso. Eu consiglio a você di vedere questo film La Sapienza perché tem muita storia, ma tem também a storia di un tipo di architettura, perché la Sapienza, la Sapienza fu la prima a sabedoria, la prima università di Roma, no? E questo tipo di università tem una forma performatica di Borromini, questo architetto, no, che crea questa movimentazione di che è statico. No? Architettura è parata, ma l'architettura di Borromini è movimentata, no? È descongelante, vamos a dire così. E tem come un elemento classico della sabedoria questo tipo di spirale. No? La spirale va a te, o seu, a te, ninguém sabe onde, ma la forma spiraliforme della sabedoria, della sapienza, è una dimensione che per me produce metropoli. Questo è un tipo di mappa onde sono metrô differenziata. Come dire, a esperienza è ubiqua. Então, na esperienza è, aqui coloco New York, aqui coloco, non lembro che è Washington, aqui Nanjing, e a esperienza del soggetto, che so eu, è cruzar no mesmo espaço-tempo que estou aqui, eu estou também em outros espaços-tempos. A minha condição é uma condição de ubiquidade, no? Que constantemente é um desafio à minha identidade tradicional. No?
Nesse sentido, a metrópole comunicacional. Estou aqui, mas ao mesmo tempo estou em qualquer lugar. Outra mapa que não sei se você conhece, que é interessante, é um mapa digital. Aqui a metrô é metrô, aqui está Google, aqui está Adobe, aqui está, sei lá, eBay. Então, il cruzamento entre a esperienza da invenção digital contemporânea está dentro o mapa digital. A gente está dentro questo fluxo, sempre, costantemente. Também aqui, no, ele que está utilizzando iPhone, sta dentro un processo di mappatura digitale, perché un mappa digitale non è un mappa di San Paolo. Se você se orienta com o mapa de São Paulo, você não entende nada. Você, para orientar-se, deve ter, em parte, um mapa de São Paulo, mas fundamentalmente, este é um mapa digital. Como está transfigurando a experiência da soggettividade. Il transurbanismo aqui é questo tipo di opera d'arte che também é opera d'arte che favorece l'interazione con os públicos che sono coautores da opera. No? Questo tipo di coautoralidade è un'esperienza di un tipo di architettura arte, che è architettura, è arte, è design, che tipo di esperienza è questo qui, The Beam, il Feijão che sta a Chicago, il tipo di prospettiva, la prospettiva da opera d'arte è totalmente differente dalla prospettiva che io mostrei all'inizio, è un altro tipo di prospettiva, no? È trasfigurata e cada pessoa che cammina favorece una trasformazione di questo tipo di cose. Per isso a esperienza da arte produce metropoli e produce esperienza. Aqui un altro tipo di architettura, qui in Olanda, no? Eso è una spugna che absorbe ruido, absorbe informazione da cidade e trasfigura in musica. A spugna, sì. È una sì, disculpe. È una spugna digitale, no? Absorbe e trasfigura, no? Sentimento, Spy Broker, un altro architetto. E qui entriamo dentro, qui entrando molto brevemente, no? Internet of Things, Ecology of Things, isto é, as coisas não são mais coisas, a gente chama things, mas são ser. Então tudo isso está transfigurando de novo o que a gente entendia per coisa, no? Come se fosse una coisa externa a una sensibilidade umana. A coisa tem sensorialidade e tem interação, sempre mais vai ter interação. Aqui eu fotografei no centro di San Paolo questo fantasma e qui o mio amico Bruno Giovannetti, che è un ottimo fotografo, questo tipo di fotografia io lascio geniale, ele che è arcido fotografo, no? Ele cammina na rua, olha una mulher che sta dormendo embaixo a un graffito che è assim, è straordinaria, è un'opera d'arte spontanea e che dà un sentito di che è il pulsare di una metropoli. Bruno Giovannetti del suo lato è fantastico, lui va sempre lì, ainda fotografa, San Paolo tem una moltitudine di fotografie, ma io escolhi isso perché questo mi dà un sentimento di stupore. È stupore. Você olha questa fotografia, non so se você perceberá ora. Io per esempio la prima vez fiquei olhando, non percebi. Poi voltei e dici, nossa, ma questo è un'opera d'arte. È un'opera d'arte, non sta... Ela che è il potere da metropoli che assassina chi è povero. Então, io posso viaggiare, no? Creando molta storia su questo lato qua, ma veramente è a potenza da spontaneità, da pesquisa. Che... Então, o fantasma foi censurado, você sabe a história. Agora não existe mais, é solamente um fantasma, mas agora também a dimensão fantasmática passou. Tem muitos fantasmas em São Paulo.
Símbolos são muito complicados. Não sei, acompanhou isso, diferentes fotografias. Que é verdade e que é falso? Como eu consigo de aprender o que é falso e o que é verdadeiro aqui? Essa cena è falsa o verdadeira? Ela é uma militante feminista? Ele é uma pessoa que contexta? Ela que são? São modelo ou são soldados do Estado de Israel? Essa é publicidade ou é verdade? Ela é uma militante tunisina? Então, os códigos viajam. Muito provavelmente, no, la storia è assim. Ela foi a primeira a desafiar a censura islâmica, colocando-se a seios nu no Facebook. Junto com questo tipo di contestação, e questa è moda, è una fotografia di moda. Cioè, você pode fazer qualche tipo di irregolaridade, depois um dia, como posso dizer, é trasfigurato, absorbido. Por isso, eu coloquei, poderia ter colocato muito mais foto, il concetto di verdade simbolica di questa immagine non dà per intendere. Per intenderla precisamos di fare una pesquisa dettagliata, perché a immagine in sé confonde. Come interpretare la differenza? Qui è una storia complicata. Qui c'è un orrore del design urbanistico a San Paolo. Perché esiste a San Paolo Villa Mussolini? Perché ninguém protesta? Perché solamente io, quando stavo andando na universidade do ABC, eu fiquei urlando e o motorista parò, impressionato, io saí, fotografei. È possibile che a San Paolo tem Mussolini e tem Castelo Branco, os ditadores italiano e brasileiro continuam a realizzare o design da toponomastica? Perché? È design urbano. Precisiamo di modificare. Questa è la Mac Church, è la igreja a forma è la McDonald's a forma di igreja che stava na Showman, agora foi trasformata, infelizmente, che è molto interessante. Olha, il campanile con la M, a polpetta, você entra dentro la polpetta, perché la polpetta è ossea, è come in un'igreja, você pega l'hamburger, come viene santificato, sono speccato, sono eliminato. Eu adoravo questo tipo di immagine, che è também un olhado estrangeiro, sta na cidade polifonica, perché eu come olhei questo, a Roma nunca sarebbe possibile un McDonald's a forma di igreja. A San Paolo è normale, ma perché a San Paolo è normale? E a Roma no? Boh, aqui mostrei. A Casa Redonda, a San Paolo, ma io tenho un altro, se posso falar liberamente, tenho un altro orgoglio dalla mia pesquisa, perché io quando feci la città di Polifonica, io gostavo moltissimo di camminare per San Paolo e poi fotografavo. So che quando incontrai a Fiespi, io fiquei molto impressionato perché pensai, nossa, che strano, a Fiespi è una centrale di potere molto forte, finanziario, industriale. Então, rappresenta simbolicamente il potere in forma piramidale, è una forma di piramide, che è una classica architettura del potere. Aqui non dà per avere, ma dall'altro lato tem come una difesa, un scudo, do lado direito, e tem una grata che non tem janela. Il poder non tem janela, non tem una relazione entre eu posso olhar la janela e a janela me olha. O poder te olha, ma você non pode olhar o poder. Você pode olhar o poder solamente perché è una forma piramidale che dà il sentimento di un controllo da cidade. Então, a forma arquitettonica da Fiespi esprime esattamente qual è a funzione dela. E quando mostrei questa analisi al mio amico di San Paolo, falava, io nunca tinha immaginato, nunca tinha pensato, ma non è perché io sono bravo, è perché o olhado straniero è potente. O olhado straniero coglie aquelas minúcias, aquela differenza che
para quem mora lá parece normal. Por isso, olhar do estrangeiro é um outro método, aprender a olhar com olhar estrangeiro o que para você é normal. No? Estrangerarsi, come si dice? Estrangerar o proprio olhar. Questo è fondamentale. Olhar a coisas mais banal, a publicidade ou a rua mais banal, come se fosse per la primeira vez, con un olhar estrangeiro. Questo è, per me, costitutivo da mia esperienza na cidade polifonica. E qui deixo Tozzi, l'avevo già mostrato. La gate community a San Paolo si stanno moltiplicando. La gate che community, che per me non è una community, ma questo tipo di difesa, no, contro il nemico esterno è un altro tipo di design architettonico pericoloso. Questo costa molto adesso perché questa rua tem 3 pontes, rua senza ida e lanchonete chilometro 6. Eu fiquei muito... Sta perto do Sesc Pompeia, no? Ed è una ruazinha bem pequenina che acaba na hora. Então mi perguntei dove stanno i 3 pontes, dove sta 100 chilometros, eccetera, eccetera. Então è questa polisemia da metropoli che mi dà... Questo è bellissimo perché incontri questo 4 musico, Chopin, Beethoven, Bach e Toilette. Cada vez che vado a Toilette immagino che è musica concreta, sai, musica... Bom. Qui è la mia saudade. Ecco, un'altra obbligazione. O IED mi falou che organizza una viagem per tutto il mondo di grazia per Napoli. E a Napoli você vai ver a metrô che è classificata a mais bella do mundo. Napoli è una città complicata, è molto complicata. Io sono di Roma, ma gosto molto di Napoli per questa confusione. No? Non c'è nada di claro, di certo a Napoli. Mas, per motivazione che non vou explicar, un genial organizzatore di opera d'arte creò a stazione di metrô che è mais linda, classificata melhor do mundo. Eu, quando fui lá para visitarla, falei com un funzionario, falei che tenho di comprare i biglietti, e gli falò, no, puoi entrare. E io fui, fotografei, quando voltei, io falei, ah, molto bella, e gli falò, grazie, con un sottacchi napoletano. Então, un orgoglio, no? Di un trabalhador che sta nel metro, che sta dentro un tipo di esperienza veramente che è esteticamente trasformadora. Ma perché? Perché un metro, a differenza entre o che era il museo, una galleria d'arte e metro, non è così clara come una vez. No? Também a São Paulo tentaram di fare alguna opera d'arte no metrô, ma posso dire, non gosto molto. Non sei, agora sono un poco critico. Non mi dà un sentimento di un'opera d'arte, parece mai una cosa sì non so. Mentre è possibile trasformare una banale stazione di metro in opera d'arte. Ed è fantastico perché immagina quanta pessoa, no? È quasi obbligata, no, a ter questo tipo di esperienza. Então, sugiro di andare a Napoli, così você pode ver seja Pacioli e seja Subway. Qui, molto brevemente, la cultura nativa ha una grande capacità di design. No, è un design che utilizzo questa parola design, ma chiaramente è differente per lui. Ma per me è una metamorfosi, no, di un funerale che trasforma la caveira in, stavo per dire, opera d'arte. Opera d'arte è una mia idea, un po' antropocentrica, ma non è opera d'arte, è una incorporazione di un mito cosmogonico di fondazione da cultura mesma. No? Então è una cosa molto complessa, ma se entra no dettaglio, perché è una cosa che mereceria molto mais articolazione, ma quero solamente sottolineare che Osbororo, Meruri, no Mato Grosso, tem questa incredibile capacità di trasfigurare a morci
in opera d'arte viva, opera d'arte no sentido meu. Então, não tem medo da morte. A morte pode ser acompanhada como un'esperienza che parte da vita e la arte, design e arte, tem il suo tipo di potenzialità di enfrentar a morte come esperienza vital. Questo è... Agora non quero entrare dentro i dettagli. Ecco, ma questo è interessante. Questo è un design Bororo, no? Circular, esogamico, è dividido in 8 clan. Ma agora non vou falar. Agora é assim, porque a experiência salesiana transformou a dimensão cosmogônica circular em outras coisas. Então, questo è un momento di profonda riflessione critica sobre o che sta acontecendo na cultura come a cultura Bororo. Ecco qui, pessoa che tem na mesma identità sta dentro o ritual classico e non me lo da aula di antropologia. Questo tipo è un'esperienza da contemporaneità, l'autorepresentazione è costitutiva attualmente dell'esperienza Bororo, Chavante, eccetera, cioè può dire chi fotografo rituale, non so, io come antropologo, è Eli che è fotografo. Então, l'autorepresentazione entra chi rappresenta e chi è rappresentato è per me fondamentale. Aqui non quero entrare mais dentro questa cosa. E Bertioga, che stavo parlando no inizio, a menina è una menina ben metropolitana, no? Che Eli e Caiapò, no? Dà il grafismo corporale, no? Corpo della. È molto interessante come questo deslocamento, no? Di códigos, di signo, di soggetti totalmente differenti, ma che produce un tipo di esperienza. Che tipo di esperienza è un altro lugar. Ecco, multimedia non queria falar, queria falar na próxima vez. Queria solamente dizer que minha palestra di oggi acaba mais ou menos aqui e che depois vou falar sobre o conceito di vago e vagante e, infine, sobre il metafeticismo. Ecco, assim você tem mais ou menos a perspectiva geral desse tipo di mia conferências che parte della bottega digitale e chega a una riflessione sobre il metafeticismo na contemporaneidade. Massimo, mi senti? Massimo, sta ouvindo? Marco, só um momento que o Ricardo estava dando uma informação, aí eu vou passar a palavra para você também. Sim, porque aí o Rio ouve também. Também. Antes de passar para o querido Marco Zanini, a informação importante. Junho, acompanhem, já está publicado no Eventbrite. Dia 16 de junho, a conferência do professor Joaquim Machado, no IED Rio. Tá bem? E estão todos convidados para estarem na bela sede da URCA, mas se não puderem, aqui na sede de São Paulo teremos uma transmissão participativa. Estamos conectados aí em link direto. Hoje estaremos também em junho. E depois a próxima conferência do professor Máximo será dia 15 de setembro, aqui em São Paulo. Tá bem? Continuando o tema desse ciclo Design na Floresta dos Símbolos, serão 5 datas. Já anuncio as 2 próximas datas, mas no link do evento as inscrições já estão abertas para as próximas datas. Passo a palavra para o professor Marco Zanini, para o diretor do Comitê Científico. Cadê, Marco? Boa noite.
Boa noite, Massimo. Sou Marco, no Rio de Janeiro. A tecnologia funciona. Parabéns, obrigado. Ainda bem que sou italiano e consegui acompanhar toda a palestra. Eu queria que você falasse um pouco sobre todos os estudantes, explicando por que esse olhar antropológico e etnográfico será fundamental no design do terceiro milênio. Caro Marco, muito obrigado pela sua presença e pela sua pergunta, que é a pergunta da pergunta, porque como eu em parte já tentei de introduzir, o IAR é a coisa, um elemento, a experiência e também un posizionamento baseato sopra un sentimento di trasformar che è costitutivo da esperienza etnografica e do design. Posso fazer muito exemplo sobre esse assunto, no sentido que quando eu iniciei na minha vamos dizer, profissão, na minha pesquisa, eu entendi perfeitamente que uma cidade, por exemplo, come São Paulo, parece totalmente identica e totalmente differente alla mia cidade, a Roma. Então, por isso, eu entendi que a maneira melhor para tentar de penetrar esse tipo de comunicação visual, no? Eu utilizei questo tipo di concetto di comunicação visual, era treinar un olhar estrangeiro. Un olhar estrangeiro, isto è, non solamente a São Paulo. Posso dizer honestamente, quando eu voltei a Roma, eu aprendi a olhar Roma in maniera differente. Isso é, o olhar de estrangeiro que eu descobri mais ou menos spontaneamente a São Paulo, quando voltei a Roma, eu entendi que, olha, qualche elemento che eu poderia fazer no meu itinerário quotidiano era baseado sobre una capacità di olhar, per esempio, seja obliquamente, seja em cima. A minha experiência mais linda, posso dizer, é questo tipo di olhar in cima, perché normalmente uno olha frontalmente, no? Mas non consegue di entender quantas formas narrativas stanno in cima, in alto, obliqua, na esperienza metropolitana. Então, eu aprendi a olhar oblíquo, naquela época era oblíquo, não oblíquo ainda, oblíquo e distorto, uma distorção, vamos dizer, do olhar. A distorção é importante perché a distorção coloca in crisi la frontalità do olhar, no? Come la prospettiva che io mostrei no inizio, no Rinascimento, che è ben certa, è clara, è tutto definito, è tutto organizzato da un punto di vista geometrico, ottimo, che funzionava in aquele periodo. So che agora non funziona mais. Por isso precisamos di deslocar, il concetto che per me è importante, è deslocar o olhar. Deslocar, deslocamento è parte costitutiva da esperienza do olhar. Eu desloco o meu olhar. Eu fiz um tipo de treino também na banal publicidade. Eu fazia assim. Tinha uma publicidade na televisão, eu iniciava a contar a montagem. Uma publicidade tem um número di montagem. Allora contavo 1, 2, 3, 4. Cada montagem para mim era significativo. No final eu scrivi, per esempio, 54 montagens. Benissimo, voltavo atrás e iniziavo a olhar il movimento das câmeras. O movimento das câmeras era significativo, no? Plano sequência. E depois iniziai a olhar il tipo di voz off e la voz in. E come si costruisce una pubblicità con un tipo di differente forma di comunicazione di sonido, vamos dizer assim, eccetera. Então, para mim, uma banal publicidade virava um campo di esperienza straordinario. Posso dizer honestamente che io aprendi a olhar da publicidade
mais ou menos como eu aprendi a olhar uma obra de arte. Porque esse tipo de distinção é falsa. Posso dizer un'altra cosa, a pubblicità tem um outro desafio, é rápida. Alcune pubblicità têm um número de montagem enorme, rapidissima. Então, por isso, como eu consigo de penetrar cada fragmento da pubblicità? Questo per me foi um treino maravilhoso che è analogo a quello na metrópole. Isto é, la mia esperienza di olhar na metrópole e la mia esperienza di olhar na publicidade tinha elementos di contiguità. Tutto isso se transformou na experiência digital. Na experiência digital, eu acho que mais ou menos a experiência de todo mundo. Eu estou no na minha mesa, tenho o meu computador, talvez tenho também o meu celular, tenho a rádio e sto produzindo lendo alcune email, sto lendo il giornale il Guardian, che io gosto di leggere perché è un giornale per me meraviglioso, leggo La Foglia, infelizmente, leggo il giornale, la Repubblica Italiana, ovo la musica, WhatsApp, un amico, a Sheila mi manda un WhatsApp, e tutto isso è sincronicamente. Então, a distinção de sincronia, cioè o meu olhar attualmente è treinato a percepire una multidão di signos che antes erano totalmente separati. Io stavo studiando un libro, o livro, no? Tem una sequenza molto clara. Agora, quando sto trabalhando, eu tenho uma experiência da ubiquidade fortissima. O meu olhar vira ubiquo, eu pensei di esplicitar mais in dettaglio o che quero dizer com ubiquo na próxima palestra, ma già qui per anticipar il desafio della mia identità, che era basato sull'esperienza che stavo dicendo, no? Camminare a San Paolo a Roma o olhare la pubblicità, agora con l'esperienza da cultura digitale è molto più fragmentata, velocizzata e moltiplicata. E nesse sentido la mia identità è una identità molto più fluttuante, fragmentata. Eu sou una multidão di eus. Questa multidão di eus che eu tenho na minha corporalidade favorece o che è a grande desafio da oggi, isto é, una multidão de identidades. Então, il treino a olhar in maniera differenziata favorece la crisi da identidade fixa, compacta e statica che eu tenho per tutta la vita, vamos dizer assim, e che posso praticare questas múltiplas identidades na minha experiência do olhar. Por isso, o olhar é costitutivo. Se posso dizer últimas coisas sobre isso, Black Mirror è un'esperienza do olhar digital. Por isso, para mim, era fondamentale se a gente tivesse mais tempo, ma non tem. Ma a sugestão é, se você, voltando em casa, um dia pode olhar un episodio, sono 6, di Black Mirror, perché naquele episodio você pode olhar como olhar è differenziato. Black Mirror trasforma a maneira di rappresentare la cultura digitale in maniera narrativa totalmente differente. Então, se Black Mirror favorece tutto isso, a mia pergunta è come si trasfigura un'esperienza straordinaria di Black Mirror na produzione del design. Questa è la mia pergunta. Creare connessioni entre che apparentemente totalmente differenti, ma apparentemente differenti, perché l'esperienza di Black Mirror sta parlando da gente, sta parlando di me, di você, di tutto il mondo, e sta parlando sopra una maniera differente di olhar, come trasformare la nostra capacità di olhar è, credo, a cosa mais perturbadora, assustadora e densa di stupor che poderíamos afirmar.